Musica Ragazzi benvenuti in un nuovo video di Call of Duty Ghost Si tratta della solita partita di cerchi e distruggi con dei soldi in palio contro dei tipi stranieri di non so quale nazionalità Fatto sta che questa partita ho deciso di caricarla perché ho fatto un sacco di kill Cioè non per altro ma perché veramente è una partita abbastanza figa Che tra l'altro non dovevo nemmeno registrare Infatti noterete nel video che è tutto a caso Cioè io parlo a caso perché appunto non dovevo registrarla Però cazzo c'è stata partitona e ho detto vabbè non posso non pubblicarla Alla fine è una bella partita E quindi godetevela ragazzi Mi raccomando ricordate che non è un video che dovevo registrare Quindi se parlo poco o altro il motivo è questo Ve lo sto parlando principalmente per il gameplay Spero vi piaccia ragazzi in buona visione Cioè può correre al centro guarda amica guarda come si fa Io corro al centro della mappa Mi sono rotto il cazzo E 방p Niente su... sì BBB BBB Vedi vedi che ero prima Viga Lui andiamo andiamo Mannaggia vino curo quel co***o Cagato Viga Disinesca o si è una vipo Dai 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 no va bene va bene raga non lo rompe riprovo il cancelletto ma c'è un altro cazzo ma d'affanculo raga non urlate non capisco un cazzo ma io buscio il mid regalo relix è ritornato si sta a fare una 8 su monitor ma perchè dove ero andato? ero andato in palestra si viga come te che dicevi che andavi in palestra ma tu minchia viga a volte devi giocare di notte e non mi devo alzare presto domani raga devo andare in palestra c'è c'è il grind è una cosa che fai in palestra da un anno un shotgun ragazzi siate schifo fucio mid a caso eh vabbè ma non me lo dite vabbè apro il cancelletto e vengo mid rinviglio visti? raga sto già dietro di loro mi sento male fermi fermi raga sto all'errore fermi raga un raid raga raga l'aretata raga boni porca troia contatto raga braccate che sto per minchia ragazzo e questi non hanno manco qui avuto il tempo di capire dove andare ero oggi li ho beccati tutti sdraiati a guardare davanti raga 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 corrente a tutto vai vai te che ti ammazza vai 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 veloce parificio velux code vaffanculo era un shot quello vabbè viga sparai i cerbiati vai vai dai velocità di gioco vabbè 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 non hai tempo non hai tempo scopami piazza che stai sulla bomba a sbrigare fido di eccola è la merda hai l'aid glitch qua se ti arrampi sei colpi giostati li bene vengono a testa vengono a testa vengono a testa vengono a testa è la topgina no non è la topgina oh non puoi cambiare no rudy vengono a testa vengono a testa la tratta è buona andatela dietro raga tutte le farmacie oddio questo è piovuto dal cielo uno white rack pure con gli occhi fai il tuo dovere soldato sei l'ultimo rimasto eh vabbè ragazzo stiamo perdendo non vorrei dire vinciamo andiamo in aria ma giochiamo a serio eh figa stai cazzeggiando figa fai 05 holda holda ferito dietro red car è dietro camina è lì qualcuno 8gina feritissimo raga vado bbb sono morto fai vai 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 viga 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 che è mortale no non l'ho abitato così no non l'ho abitato così oddio top top leo top top qua c'è ragazzi qua sono denudati della loro intelligenza veramente non stanno capendo nulla mai vista la farita dove la gente viene così tanto umiliata cioè come mai così aggressivo pujati in faccia capito costantemente che non in situazione сделando la taccia ti milano raga ti ma l tym attra tutti in a re Drummond guardare a non c'è ma fate solo quello che mi trovate davanti non fate casino poi è contato vai andiamo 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 non di fermare mai sono scelto ma non ti fermare ok ok mettiamoci tutti nel corner a fianco andiamo qua è ferito via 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 c'è un'altra destra via post uno fermo fermo via via anche l'altro anche l'altro dietro raga one shot one shot one shot con l'out sbagliati a poveri ciao tutti in me tutti in me tutti in me tutti in me ma io sono tipo un bug loading cioè ci sono o non ci sono chi è quello che stai detergendo che si caga in mano piatto la nada e sono tutti clicchiamo in un attimo emporio emporio racchiamo raga racchiamolo one shot anche la pulita un vero è un fenomeno israel ottimo 3 disinnescavi che non hai tempo no dai vincete strano che rimangono destra poverino bomba mi ha morto da 3 2 1 mi ha preso cagato un laghi famo il solito vinciamo chi cazzo mi sono rotto chi prende quella bomba vabbè si cazzo l'onemore chi c'è postale poste one shot chiede in fondo torre né chiede in fondo torre le cat si è grato si è grato si è grato si è grato Sgozzato, sgozzato Blankeggiato Che cazzo sta facendo Ascolta io vado B Qualcuno che dia un'occhiata da A, facciamo un plan rapido Che sono andati, i billi li ho visti, io sono dietro come prima Un'ho pusciato a A, oh mio dio Si deve venire la sifilida E' 18 Guarda che è una pippa quella Di cazzo ci fanno Grazie per la visione